Il Veneto cresce più dell'Italia. Nel 2016 il PIL della regione ha registrato un più 1,2% contro lo 0,9% della media nazionale. In calo la disoccupazione dal 7,1% del 2015 al 6,8% dello scorso anno. Il tasso italiano è dell'11,7%. Netta la differenza anche in termini di disoccupazione giovanile, intorno al 18% nella regione, vicina al 40% nel paese. I dati arrivano dal rapporto statistico diffuso annualmente dalla Regione, presentato in giornata a Palazzo Balbi. 3 province sono nelle prime 10 in Italia per il tasso di disoccupazione più basso: Verona col 5,3%, Vicenza e Belluno col 6,2%. Tutti gli indicatori segnano un ulteriore miglioramento nel primo trimestre 2017. Crescono però anche gli indici di povertà e di disuguaglianza sociale, seppure anche questi mantengano valori inferiori al resto del paese. Il 10% più ricco della popolazione veneta accumula da solo 5 volte il reddito a disposizione del 10% più povero. Nel 2015 circa 828.000 persone in Veneto avevano un reddito inferiore alla cosiddetta minima sociale.